Siamo su scherzi a parte Ok, vieni La signorina sta più ferma, non fa così, si ferma e sfoglia Guardalo, benissimo Lui parla con lei, poi Greta andrà a prendere il posto di una signorina bionda canina e la signorina bionda canina andrà a verserla Perfetto, allora guarda, guarda, guarda Guarda, guarda, guarda Guarda, guarda, guarda Guarda, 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 guarda Guarda, guarda, guarda Che cosa ti ha detto? Dex amante? Una scopata sempre portata in mano? Che cosa? Stai zitta Tu non sei proprio niente Anche con Samo è già che fare la bambina premurosa Dovresti essere tu a parte da parte Vedi Marina, esistono le storie di letto E poi esistono le storie di letto E queste sono quelle più travagliate Non avrei pensato ombre C'era l'ombra di Marina Ho capito, però se parla Cristina Io poi, capito, la posso tagliare? Vai qua Vai, mi fa il lavoro, vaici qua, rega Stiamo di sotto Ho capito, non posso rinunciare Ok, torni ieri sotto tu? No, se tu non dicevo, poi ce l'altro Torni Sì, io ce lo so Ok, stiamo di sotto, vaici qua Stiamo di sotto, vai Si rifà? Sì, Mila, sì Gira Aspetta un attimo Vado qui sotto, è la massima Quando vuoi? Aziona Che cosa diavolo sei, eh? Ex amante Una scopata sempre portata di mano, che cosa? Stop, Fabio, non lo guardano le persone loro? Non stanno guardando? No Forse non lo vedo il momento Qualcuno dovrebbe aver dato un'occhiata Azione! Cosa diavolo sei? L'ex amante? Una scopata sempre a disposizione? Che cosa? Stai zitta Tu non sei proprio niente Anche con Sanlo c'è che fare la mammina prevenosa Dovresti essere tu a farvi da parte Vedi, Marina, ci sono le storie in diretto E poi ci sono le storie di amore E queste sono quelle più traugliate Ma anche che le pietre Dovresti rassomigliate Queste rassomigliate Bene, grazie Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti